Oggi ci siamo proprio superati. Iris al forno con ripieno di ricotta. È un dolce tipico siciliano e noi oggi lo prepareremo passo dopo passo per voi. Ah, dimenticavo, anche le gocce di cioccolato. Come sempre seguiteci, commentate e iscrivetevi al canale se vi piace insomma il nostro modo di presentarvi i nostri dolci. Assaggiamo? Assaggiamo. Cominciamo con gli ingredienti per l'impasto, a partire da 500 g di farina 00, 50 g di zucchero, 25 g di lievito di birra fresco, 60 g di strutto, 125 ml di acqua e 125 ml di latte che devono essere tiepidi perché serviranno per sciogliere il lievito, 6 g di sale. Ingredienti necessari per la farcitura: cominciamo da 600 g di ricotta, vaccina o di pecora, 150 g di zucchero, 100 g di gocce di cioccolato fondente. Allora, nella planetaria iniziamo a mettere la farina, lo zucchero e lo strutto. Aggiungiamo il lievito e subito dopo anche l'acqua e il latte tiepidi che avremo mescolato insieme. Aggiungiamo per ultimo i 6 g di sale che corrispondono a circa un cucchiaino colmo di sale o raso se è un cucchiaino un po' più grande. Il nostro impasto è pronto, vedete, morbido. Dobbiamo coprirlo con un panno di cotone, lasciarlo lievitare per almeno 2 ore. Intanto che il nostro impasto riposa, prepariamo la farcitura con la ricotta e lo zucchero. Basta una lavorazione molto semplice con la forchetta, aggiungiamo lo zucchero e mescoliamo tutto. Adesso è pronta, la riponiamo in frigo per 2 ore. Allora, sono passate le nostre 2 ore e il nostro impasto, come vedete, è molto soffice e gonfio. Adesso lo appoggiamo sulla nostra spianatoia e da questo impasto dovremo ricavare circa 9 pezzi, che poi la lavoreremo con le mani dando una forma sferica. Adesso le lavoriamo formando, ecco, delle palline. Anch'io mi cimento. Adesso che abbiamo formato le nostre 9 palline, le lasciamo lievitare ancora per un'ora circa, coprendole con un panno in cotone. Adesso continuiamo a lavorare la nostra crema di ricotta aggiungendo le gocce di cioccolato. Mescoliamo. La nostra farcitura è pronta. Trascorsa un'ora, le nostre palline, come vedete, sono raddoppiate di volume. Adesso dobbiamo prenderle una per una, Vedete? morbide, gonfie, e appiattirle con il mattarello.
Fermiamo dei dischi. Adesso possiamo farcire le nostre iris. Dobbiamo richiudere la nostra iris come fosse un sacchetto. Stringiamo bene con i polpastrelli perché deve comunque compattare. Chiudere, fare una torsione dei lembi che abbiamo ripiegato, la giriamo al contrario e la poniamo sulla nostra teglia. Momento di alta cucina, ci provo pure io. Chiudiamo. Avete capito che qua la specialista è Maria, io sono l'apprendista stregone. Giriamo, ma grazie a lei sto imparando un sacco di cose. Giriamo. Ed ecco qua, abbiamo finito, pronte per essere rimesse in forno a lievitare un'altra ora prima di avviare la cottura. Ovviamente le ricopriamo. Per spennellare le nostre iris, prima di accendere il fuoco, quindi il forno, serve un uovo che andremo un po' a sbattere. A questo punto, ultimo tocco prima di mettere in forno, spennelliamo le nostre iris con l'uovo che abbiamo precedentemente sbattuto. Questo servirà a dare un tocco dorato all'iris che andremo a mettere in forno. Quando sarà cotta avrà questa bella patina dorata. Le nostre iris sono pronte da mettere in forno e metteremo in forno caldo, già preriscaldato, 180 gradi per 20 minuti. Se è un forno ventilato invece 170 gradi, stesso tempo, 20 minuti. Ecco qui le nostre iris calde, profumate, appena sfornate. Tocco finale, lo zucchero a velo. Buon appetito. Assaggiamo? Assaggiamo. Appena sfornato e appena raffreddato. Alla vostra. Buonissimo, mo.